Ciao ragazzi, ecco il nuovo video, comincia la nuova carriera Partiamo con la latina Allora, vediamo qua cosa abbiamo Andiamo a vedere Ok, vediamo Direi di... Vediamo... Vabbò, sto guardando che giocatori potremmo vendere Sarbuti, ok, e anche Cittadino Addio Allora, vediamo Troppo forti Oh no, no Ok Melchiorri Ok, benvenuto Melchiorri Anche Marino Al centro E Gallo Ok Facciamo la partita Latina-Fezanese Comincio, attaccano Dai Palo Fuori Dai Latina, dai Dai Latina Vai, vai, vai Vai avanti, avanti Vai, vai, vai Goal, goal Dai, goal Goal, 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 signori Goal, goal Dai, 1-0 Vai, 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 vai Ok Vai Passe Goal Goal Dai, goal Goal Mi spiace Mi spiace Ti fossi della Fezzanese Ma non credo che Guardate i miei video Quindi Dai Pino a tempo Mi ha segnato Mi Doppietta di Mastroiani Dai Latina Segnerai Goal Ma Tripletta Tripletta di Mastroiani Che giocatore Santuoso Che Mastroiani Signori Ah ragazzi Vi invito a iscrivervi Al mio canale Ovvero Mariano Games Dai, vai Dai 4-0 Melchiorri Signori Ed è finita La Latina vince 4-0 Ah wow Inter vince La Supercoppa Vediamo che io dobbiamo vendere Ah Gallo Sì Sì Vendiamolo Mi Tanti soldi Money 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 Vediamo un difensore Eh Questi costano troppo Ok Ah Garzia Garzia Mi sembra Buono Antonelli Vediamo Ok Benvenuto Antonelli Antonelli Lo mettiamo Centrale Importante Importante Va bene La prima Questa è la squadra della Casertana Eh dai Facciamo la prima partita di Serie C E comincia Latina Casertana Vai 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 Goal Goal Antonelli Antonelli Al debutto Signori Che ho comprato Mamma mia Ho compiato Un giocatore Sontuoso Ancora Fuori Dai Latina Leale Dai Latina Leale Dai Devi Vincere Bravo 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 Stoppalo Vai Vai Passa Passa Goal Dai Goal Melchiorri Il primo gol In maglia Nerazzurra Tivosi della Juve Non volete male Non è l'Inter Ma è la Latina E gol Intanto 3 a 0 Attacchiamo Attacchiamo Dai Dai Vai Vabbò Goal 4 a 0 Melchiorri Non so Se facciamo Ogni partita Così Il campionato Lo vinciamo Dai Goal Lazzo Signori Signori Che gol Che ha fatto Mastroiani Gol 5 a 0 5 a 0 Attenzione La Casertana È gol Toscano Vabbò Un gol Si può Prendere Si può Prendere Ed è finita 5 a 1 È finita La Latina La Latina La Latina vince Siamo primi Godo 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 Sono felice Ah il City vince pure la Supercoppa Evviva Adesso tocca al Perugia Ah la maglietta Vediamo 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 Sì No Anzi Nera Ok Maglia azzurra Con Anzi no Blu È più bella Sì Bella Vediamo Ok Ma che Oh Allora vediamo Cambiamo Facciamolo di un altro colore Ma che cavolo Mi Non fa fare niente Sto gioco Dai Facciamolo Mi Ok Giallo Dai Evviva Finalmente Giallo me lo fa fare Uh Latina Perugia Grande partita Vediamo Allora Attenzione Comincia la partita Attenzione La Latina La Latina si avvicina Si avvicina Passa Bobo Tira Gol Mastro Iani Montaggio Latina Gol Godo Emel Chiorri Firma pure lui 2 a 0 Godo Dai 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 Latina Dai Olè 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 Latina Latina Olè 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 Latina Latina Allora Vediamo Latina Calcio Calcio di rigore Tira gol di Olè Il primo gol Per lui Per lui Per lui Per la Latina Gol Per la Latina Per la Latina Per la Latina Per la Latina Dai, ok Dai, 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 dai gol, gollazzo, signori che gol ha fatto Avete visto che gol, che gol, che gol, che gol Dai, tira, tira, ti nooo Mamma mia, che errore Il Perugia in dieci, godo Eh, di punizione, Mastroiani, ti amo Ok, si rimane Brini in classifica Evviva Uh, la Coppa Italia Ah, tocca la Coppa Italia Ok, contro la Virtus Dai, Latina, Leale Dai, Latina, Leale Dai, Latina, devi vincere Oh, oh, oh E gol, 1-0, Paganini Attenzione, attacca la Virtus La Virtus entella Godo, Godo, fuori, buttala Godo, fuori Eh, ale, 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 Latina Eh, ale, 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 Latina Noi vogliamo il Latina in Serie B Noi vogliamo il Latina in Serie B Lo so che è brutto da cantare, però Io voglio andarci in Serie B Con il Latina soprattutto Primo tempo Mica è noia Dai Bravo, buttala via, buttala Ovunque sarai Un cuore sentirai Latina segna Gol, Melchiorri Dai Latina segna per noi Latina segna per noi Ovunque tu sarai Un cuore sentirai Latina segna per noi Traversa Dai, tira, tira Gol, 3-0 Fischia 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 alla fine Arbitro Fischia Dai Dai Dai, dai, dai È finita E si vince 3-0 La Virtus Perde E noi facciamo festa La recano attese Ah, ragazzi Voglio arrivare A 600 iscritti Quindi Vabbò, come ho detto Iscrivetevi Adesso tocca Latina Re Canatese Ale, ale Latina Le Segna gol Fai un gol Dai, Latina Segna per noi Oh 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 Fai i gol Fai i gol Dai, Latina Facci i gol Mamma mia Che squadra Se vinciamo a controllare Le canatese Sono felice Non so perché Ma sono felice Vai Dai Dai Come prima No Peccato Dai Dai Troppo tempo Allora Vai facci i gol E facci i gol E dai Latina Facci i gol Dai E gol Creco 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 Fa gol Il cocco El cocco Creco Fa gol Latina in vantaggio Milpineto Sta vincendo Wow Mai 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 Gol Antonelli Godo Antonelli Antonelli 2-0 Dai Che rimaniamo primi Primi Serie B Serie B Se è finita Vinciamo Contro La re canatese Adesso tocca A Latina Fermana Dai Latina Dai Latina E E Dai Latina Dai Latina E Dai Latina Dai Latina E E Dai Latina Dai Latina E E Signori Cosa è successo? Ho fatto col Mastro Iani Di polizione Mamma mia Sempre lui Sempre lui Solo lui Mastro Iani Vai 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 Toglila Bravo Butta la via Chi non salta Chi non salta ti fa fermana Scherzo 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 Una Eh dai Ho detto Chi non salta ti fa fermana E hanno fatto gol Dai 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 Goal Goal Rocky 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 Dai Tira Tira Goal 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 Paganini Grana Pagano Scherzo Niente Niente Non ho detto niente Ok Niente Attenzione La Latina Latina Vai Vai Melchiorri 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 4 a 1 Melchiorri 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 Dai Vai Latina Goal Melchiorri Un gol Buffonevole 5 a 1 Poverini Melchiorri Anche questo E sono anche I gol di Melchiorri Da centrocampo Ah mi dispiace E' finita 6 a 1 Possiamo dire che siamo rimasti primi E siamo felici E' l'ottantaduesimo Dai Attacca la fermana Però Il nostro abile difensore Gli toglie Gli toglie Palla Ed è finita La Latina Vince E rimane prima Ok Coppa Italia Mantua Vediamo Comincia Dallo stadio Dallo stadio Del Latina Che non so come si chiama Scrivetelo sotto Nei commenti Per favore Attenzione Mastroianni Mastroianni Fuori Ah La Latina Nevica Che bella Atmosfera Melchiorri Vai Melchiorri Melchiorri Vai Vai Goal Melchiorri Ci porta avanti Nella sfida Di Coppa Italia 1 a 0 Latina Gol Dai Dai 1 a 0 Attacca il manto Va Dai Mi Gol Ma gol Così non si può Prendere Dai 1 a 1 Vai Bravo Dai Rosso Vai Vai All'ottantottesimo Crecco Crecco La chiamavano Zona Coco La chiamavano Zona El Coco La chiamavano Zona Coco Da centrocampo La butta fuori È finita È finita Ah Ciao Provercelli È finita Ciao ragazzi Ci vediamo Un prossimo video Ok Ho Usa Grazie.